Ciao, sto parlando a te. In questo momento sei per strada, sul pullman, in treno, per andare a scuola, all'università, al lavoro, o magari sei a fare la spesa. Guardati intorno. La tua città è bellissima, ma quante cose potrebbero cambiare, in meglio, già da domani. E tutto dipende da te, perché il 3 e il 4 ottobre potrai scegliere il sindaco della tua città. Potrai scegliere fra le promesse mancate di PD e 5 Stelle e i fatti realizzati dalla Lega. Abbattere le troppe barriere architettoniche, riportare al centro le periferie, riqualificare le case popolari, costruire asili nido e palestre. Sgomberare i campi Roma, accendere nuove telecamere, assumere nuovi vigili di quartiere. Dove la Lega governa, si fa. Roma, Milano, Torino, Bologna e altri mille comuni in tutta Italia. Noi ci siamo. Il 3 e 4 ottobre scegli la Lega. Vota per il futuro.